Adesso l'avanzi, avesso l'avanzi, faccio le pezze, faccio i biggesti, faccio i biggesti, faccio i biggesti, faccio i biggesti. Giovanni, bello! Bello, ciao! Vai, bravo! Eccid! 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 Giovanni, sbagli! Giovanni, sbagli! Eccid! Vai, Giovanni! Eccid! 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 Ma sto torci rende a gola per colpa d'oglie! Se non vince dai marci! Eccid! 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 Putzana! Eccid! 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 Giovanni! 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 Ja! Vai! Gaaaaas! Gaaaaaay! Viva Giovanni! Let's start killing! Vai! Viva Giovanni! Vai! A Saci Renzi! Vai! 33 e 24! Vai! Maraggia a Saci Renzi! Giavanti, Paolo! Giavanti, Paolo! Giavanti, Paolo! Giavanti, Paolo! Giavanti, Paolo! Giavanti, Paolo! Sì! Ma che si va? Ma sei la bestia!